Ciao bambini, eccomi qui a raccontarvi le avventure di Scordarina Scordarina, scordarina, bambina carina, bambina gentile, bambina tanto scordarina per via delle sue distrazioni si caccia nei guai e tutti la chiamano così, Scordarina Quinto episodio Era una bella giornata di sole e finito di fare i compiti Scordarina corse dalla mamma dicendo Mamma, mamma, ho finito i compiti Ah, bene Scordarina, è una giornata bellissima, posso andare a giocare da Valentino? Va bene, anzi fammi un piacere, sua mamma ha bisogno del burro, portaglielo tu Sì mamma Scordarina, scordarina, prese il burro e lo mise in tasca Vale, Valentino, sono io, sono Scordarina Oh, ciao, che bello sei venuta a trovarmi Sì, possiamo giocare un po' insieme Volentieri Giochiamo a nascondino? Sì, conta tu, io vado a nascondermi Va bene Quanto conto? Beh, conta 150 Ma cosa dici, Scordarina? Conto cinque Ma no, non faccio in tempo andare a nascondermi Venti Va bene Uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto, nove, dieci, undici, dodici, tredici, quattordici, quindici, sedici, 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 venti Ho finito di contare, vengo a cercarti Dove si sarà nascosta? Sarà di qua? Forse qua? Ho vinto, ho vinto Oh, Scordarina, come hai fatto? Senti Vieni in casa La mamma ci preparerà la merenda E che cosa sarà la merenda? Pane, burro e marmellata Burro? Oh sì, perché ti spaventi? Il burro Il burro Ma che cosa c'è, Scordarina? Scordarina Scordarina Si era dimenticata di dare il burro alla mamma di Valentino E con il calore del sole Il burro Si era sciolto tutto Quando andò a prenderlo dalla tesca Una grande macchia si spiaccicò sul suo vestito Oh, ecco Accidenti, testa mia, testa mia Ho dimenticato il burro in tasca E adesso? Oh, oh Adesso, Scordarina Mi sa che non possiamo fare merenda Vabbè, torno a casa Ciao, a domani Ciao, ciao Ci vediamo a scuola Scordarina Tornò a casa E la mamma Scordarina Cosa hai fatto al vestito? Cos'è quella macchia? Mamma Fammi vedere bene Vieni vicino È burro Sì, mamma È che... Cosa hai combinato? È che ho dimenticato il burro in tasca E si è sciolto tutto Cosa? Il burro in tasca Ma Scordarina Lo credo che si scioglie Dovevi darlo subito Alla mamma di Valentino Che lo metteva in frigo Accidenti Che bambina smemorata Bene, adesso Vai a lavarlo Prova a togliere quella macchia Vedrai com'è difficile Oh, ne ho combinata un'altra Testa mia, testa mia Testolina smemorina Beh, Scordarina Adesso mi sa che qua ci vuole Olio di gomito Buon lavoro Va bene, ciao Vado a lavorare Ciao, Scordarina E allora Vi devo salutare, bambini Ma state tranquilli Perché con Scordarina Ci saranno altre avventure Ciao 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 Grazie.